Oggi c'è stato l'interrogatorio di garanzia e l'indagato si è avvalso della facoltà di non rispondere. È rimasto in silenzio davanti al giudice Mohamed Baurouman, il 36enne marocchino arrestato venerdì sera per la brutale aggressione che ha causato la morte dell'83enne Adriano Armellin nella sua casa di via Schirati a Pieve di Soligo. A parlare è l'avvocato Filippo Viggiano di Firenze, suo legale da tempo. Il suo assistito ha precedenti? Sì, ha precedenti. Di che natura? Stupefacenti. Non mi ricordo se ha tutta roba da minorenne, forse da minorenne c'è anche una rapina, ma non sono sicuro. Sposato, padre di 2 figli, il marocchino fino a una settimana fa ha affermato di aver lavorato in un'azienda del quartiere del Piave che fabbrica materassi. Lui ha detto che da poco tempo lavorava e che ha lavorato per poco tempo. Dalla carta d'identità in mano ai carabinieri, la sua residenza è dal febbraio del 2019 a Moriago della Battaglia, ma il sindaco Tonello fa sapere che è stato cancellato d'ufficio dopo essere risultato irreperibile il 12 novembre del 2020. E ha detto anagraficamente residente, ma di fatto senza fissa dimora. Precedenti per stupefacenti, una vita ai margini, danno già il quadro su cui si è consumata l'aggressione sfociata in omicidio. Anche oggi i carabinieri sul posto per altre verifiche, anche se la casa posta sotto sequestro verrà riaperta nei prossimi giorni per i rilievi dei RIS, che analizzeranno anche gli indumenti sporchi di sangue sequestrati all'aggressore omicida. Tante quindi le domande a cui Mohamed dovrà dare conto, anche se al momento ha il silenzio la sua unica risposta. E ovviamente anche lui è sotto shock, no? Cioè, chiaramente deve ancora, insomma, sono momenti comunque, no, particolari comunque sia, ecco, le responsabilità qualunque siano, eccetera. Indubbiamente è in una situazione delicata a sua volta.